Ciiiis Eccoci ragazzi siamo con il Rhino E ovviamente mi chiama Ron Togliamo Comunque sia partiamo subito C'hanno da subito Sfidato a me a Bebo con Il carro armato quindi anche noi siamo con il carro armato Per spaccare il culo agli altri Andiamo qui giù Un tipo che si chiama Der Spartan ovviamente Il mio collega Bebo Dovrà cercare il tipo Vieni che lo prendiamo Vieni che lo prendiamo Ah non è morto Ah che lag Ah no Vabbè andiamo via Andiamo via Andiamo via Scendiamo che c'è il tipo con il carro armato Ma lo fregatene Andiamo a prendere il tipo con il carro armato Fai vedere dove Der Spartan Ragazzi cerchiamo il tipo con il carro armato Perché sono più divertenti Allora Sergio Der Spartan Non Sergio No no sto cercando Eccolo E' qui E' giù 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 Andiamo vieni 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 con me Ti seguo Seguimi Seguimi che andiamo Ah ragazzi come sapete Il carro armato ormai sono Diciamo Gli acquisti più economici Per chi ha buggato Ai tempi d'oro Di GTA Online Visto che avevo 13 miliardi Costa 200 A chiamata Quindi Costa molto di meno Delle munizioni Alla fin fine Vabbè Vabbè Senza scherzare ragazzi Perché ogni pacco di munizioni Costa 100 dollari Io ho Ad esempio 250 dollari Perché Ho fatto mazzi di puttanate Tipo distruggere le macchine Delle persone Eccetera Guarda se c'è il tipo Che sta seguendo dietro No Perfetto No no Andiamo dritti va Il tipo dovrebbe essere Qui davanti Stava anche lui Pensò Devastano tutti Infatti stava Una bella cricchetta lì Guarda Sì Adesso li uccidiamo ragazzi Devastiamo tutti quanti Guarda uno sta venendo contro Il carro armato Mi sa Carro armato Carro armato Avanti Vai Forza Forza BAM Stronzo Desparto dei miei coglioni Brutto coglione Ti aveva piccolo armato Ok aspetta Adesso ricompare lo stronzo Lo incuriamo a sangue di nuovo Preparati Guarda Guarda Aspetta Guarda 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 Allora tu rimani sopra Tu rimani sopra Io scendo Aspetta Sto pezzo Di merda Non avrà vita facile No Così mi distruggo Il mio Eh attento Non distruggerti Guardalo Si Inascolta Si sta scappando Scendi anche tu Scendi anche tu No Vedere che si sta mettendo In modalità passiva Ah no Si è messo in modalità invisibile Si è messo invisibile Ti dico la zona Ti dico la zona È risalito È risalito È risalito È risalito Si Cazzo Mi son bloccato Col carro armato Mi devi dare una mano Puttana Eva Merda Mi son incastrato Cristo Oh Aspetta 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 Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Zio Curre Ce l'ha fatta E purtroppo Non vado nessuno Oh Penso che il tipo Si deve riprendere Si deve riprendere Il carro armato No perché si è messo invisibile Capito Il pezzo di merda Stavo cercando qualcuno Correndo Ma no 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 Penso che abbia già preso La macchina Comunque sia Guarda se rivedi Ah dovrebbe tornare Fra un minuto online Sì sì Quindi se aspettiamo Il carro Ragazzi riprende il carro armato Noi andiamo a prendere Andiamo a uccidere Un altro po' di persone Se no non c'è Di mezzo Se non va al carro Esatto Eh veramente ragazzi È una cosa noiosissima Non sfidare la gente Senza carro armato Adesso vediamo Un altro gruppetto davanti Di gente Che è pronta a essere Devastata Andiamo andiamo Quei poveri Tre ragazzi Dovremmo passare La voglia di giocare A GTA Sì Ci puoi contare Però si stanno uccidendo Tre di loro Eh infatti Bisogna Bisogna porre fine No Bisogna porre fine A questa guerra Con la nostra pace La nostra pace forzata Brutti stronzi Dovete morire Guarda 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 Che scappa Dai No Non ce l'ho fatta Distruggerlo Ma ce n'è uno qui Ce n'è uno qui Ma che ce n'è uno qui Che lo devasto No no Guardiamolo Guardiamolo Ciao zio Ma te ne ho paura Dai Attenta che te lo ruba Ma cosa me lo ruba Guarda Ole Oh che laggate Ragazzi Ma muori Va che mi hai già rotto Il cazzo Brutto stronzi Io vedo già un altro Lì sulla destra Vai andiamo a salutarlo Guardiamolo Guardiamolo Allora Testa di uovo Dove stai andando Testa di uova Gua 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 nascondendosi nei cespugli Ma pensi veramente che non ti veda Dove scapi brutto stronzo Io vedo l'altro che scappa L'altro può scappare Ecco la macchina Gua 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 Allora se mi spari mi fai male Addirittura Veramente è cattivo Eh astra che controllo Rimani fermo qui proteggimi un attimo No allora sono due Eeeh tre No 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 E qui abbiamo una double Aspetta che facciamo una double Fai una double vai Guarda poi la macchina insieme No mi sa che il tipo si è andato via Oh si è andato via forse Va a vedere Eeeh no non c'è più il tipo Mi sa che non c'è più La macchina è distruttibile a quell'ore No magari è Magari è in ritardo il segnale Magari lo stai vedendo molto in ritardo Capito So andiamoci nel via Anche perché ti basta vedere la polizia Che si ferma di botto Roba del genere Cioè ti capisci subito che il segnale è troppo in ritardo Molte volte noi non vediamo Cioè noi vediamo le cose in ritardissime Quindi prendere il cazzo Il cazzo è che mi sta sparando Vieni con me andiamo Guarda sbetti Vieni andiamo Mischino C'è uno con la taglia qui davanti Vieni che lo uccidiamo Lo prendiamo alle spalle Sì del sparta Si è andato via Che palla C'è un elicottero mi sa Uno è un elicottero No O forse si Forse è un elicottero Questo qua è quello che ha davanti a noi Eh mi sa Cioè se fa a tirare il bersaglio Si Si è con l'elicottero Lo vedi? Io non lo vedo No non riesco a vederlo neanche io Però se si muove così Vuol dire che ha l'elicottero sicuro Basta chiamami il cazzo Bebo Segue le strade Segue le strade? Sicuro? La seconda strada Ok allora Andiamo a prenderlo Andiamo a prenderlo La mia vecchia cazzo Si è troppo lento Veramente Prenda il cazzo dopo un po' Guarda ce n'è uno davanti a noi Ci sei dietro di me? Si si Ci sono Oh ci sono due che ci stanno seguendo Gira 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 Cosa vuol dire? Ah guarda Stanno già scappando Stanno già scappando poveri Non ce n'è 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 E che chi abbiamo? Nooo Uno con il No non sparare Non sparare Cosa? Non sparare Oh dai muori stronzo Ma che cazzo di lag c'è? Il tipo si sta nascondendo dentro il parcheggio Questa dov'è? Questa è davanti Guardiamolo guardiamolo Ehi faggioro Faggioro Vieni qui Olè Budato gioco il cannone Spacchelo da colpi di bastone Bruttosto stronzo Bruttosto stronzo Bruttosto testa di uomo Frendi Quindi Le vuoi ancora? Bello Mi sei infuocato E' diventato Fiamma Iron Man Non Iron Man No Iron Man Come si parla di Fantastici 4 Ma è morto Sei incendiante Andiamo Guarda il tipo scappando Vai quello davanti Vai a prenderlo Valoccio Non incastarti nei parcheggi È alla macchina caro Guarda Bello Gira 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 Prendi la stretta Prendi la stretta Ma cosa fa le rocce Secondo me sta correndo C'è uno dietro di nera che sta correndo Ah si Pronto? Pronto a girare? Frena il botto Sto lo stai guendo Vai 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 Dietro Sto dietro Vai vai Spara spara Dai che lo bechiamo Dai che lo bechiamo Cazzo che merdosi Ci seguono ma scappano Uno si è incastrato Vai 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 Forse uno l'ho preso Sì uno l'ho preso Sì l'hai preso Grande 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 Stiamo li attaccati Stiamo li attaccati Guarda ce l'ha rimpatriata Vai che ce l'ha rimpatriata Li devastiamo tutti Uh qui c'è la festa quindi Sono sopra però mi sa Vero? No sono qui Sono qui Sono qui Cosa spari? Guarda scappando Guarda scappa Brutto stronzo Dove scappi? Un momento Corre Eccoli ragazzi Io li seguo Io li seguo Io li seguo Sti stronzi Andiamo Andiamo Ovviamente riescono a scappare Ragazzi Non so il motivo Ma Sono dei fuggitivi Che devono essere ripresi Dalle cure Il bad books Stavano due davanti ragazzi Ve li stermino Ok chi sono? Dove scappi? Mi stanno ritornando Stanno ritornando Subito vai Non aspetta Nooo Sì li ho beccati Cazzo Li ho sterminati Non hai capito Sono riuscito a beccarli in tempo Stavano correndo un casino No bello Bello Ve lo laggare in macchina Ma che cazzo c'è? La rimpatriata Vi giuro ragazzi Non hai mai capito che La festa festa C'è raga Non l'avete capito Io non becco Ma lo pesca Pi brutto stronzo Abbiamo un'altra Sulla destra Vai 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 che lo becco Vai che lo becco Ma guarda guarda Andando ad Arcadius Dove dove dove? È scomparso È sua forza No non è sua Questo? Ah è qui Sergio Ciao Sergio Ciao Sergio Dietro dietro Tranquillo Tranquillo Lo devasto Ok l'ho ucciso Però c'è finito un po' mi sa Ma non c'è problema È a posto il carro armato però Torna indietro Torna indietro Tranquillo È un po' fumante Ma Perché È come Lo stiamo facendo alla braccia Il carro armato Quello cotto Ma se la ti fumi la sigaretta Bruttosto Guarda dove mori Tutti devono morire In questa partita Ragazzi Dove sono? Dove sono? Vai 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 a prenderli Dove dovrebbe essere giù Io vedo una coccoette Guarda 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 Ma dove cazzo stai sparando Guarda dove scappi Ma vaffanculo Vai beppo L'hai preso? No Non l'hai preso Perché non esplode la macchina Perché Perché sta laggando Perché tu lo vedi È come se lo vedessi in ritardo Capito? Cioè è una questione di Del gioco più che altro Stiamo O stiamo laggando noi O il gioco Io prendo quello a piedi Va Olè È buttato giù Vai vai Questo tanto Sto facendo il giro Qua Tanto vuole Vuole prenderci Vuole prendere Eh lo so io Guarda lo prendo io Lo prendo io Aspetta Ha girato Ha girato Guarda Oh no Si è messa una macchina Davanti Cazzo Ce n'è uno qui sotto Ce n'è uno qui sotto Guarda Ah si lo vedo Fa che lo piglio Se lo piglio Ok incomincia Incomincia a dare No vai tranquillo Bello Si blocca il carro armato A posto Vuole capire che Oh Mi dà una spintina Mi si è bloccato il carro armato Oh Dai Bux Mi si è bloccato il carro armato Ok aspetta che tolgo questo car Se non ce lo ruba A posto Forse mi sono tolto Forse Ok si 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 Mi dovrei essere tolto Dai Non è semplice guidare il carro Un po' di sotto Oh no Peccato C'è questo cartello di merda Oh Ma sarà che mi tolgo da qui Cazzo Ma puttana Oh ya Dammi la spintina Eh dammi la spintina Va Sì Mi stavo incastrando Allora vai qui Che uccidiamo Guarda questi stronze Qui a fianco Vai lì Vai lì Vai lì Ci seguiamo Vai dritto Tu io vado a sinistra Dai Oh il carro armato Fumante Ti dico solo questo Ma dov'è fai Ma dov'è fai Eeeh Allora ha paura Cazzo Se mi spari da lì Tu si che mi fai paura Merda No Non ce l'ho fatta Cazzo Ti è scappato Sì Mi è scappato Ci sono i ponti Mi danno troppo fastidio Vai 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 Prendi quei due Non sono riuscito a prenderli Hanno una macchina Non troppo veloce Possiamo buttarli giù ancora Dai dai No ma non gli è più Una macchina Veramente Incredibile Eh lo so Questo è il problema Di lag Te l'ho detto Lo vediamo Troppo in ritardo Noi E loro sono già andati via Capito E anche il mio carro Tra un po' Ci saluterà Eh sì Mi sa proprio che Saluteremo Prima che ci esplodano I carro armati Dai andiamo Andiamo Torniamocene a casa Torniamocene a casa Perci un mirto Andiamo va Anzi Prima di andare Dobbiamo distruggere Sti due stront Giusto? Direi Dai Aspetta che li distruggo Aspetta che li distruggo Va A meno che non siano a casa Eccoli Trovati Trovati Si sono incartati Si sono incartati Distrutti Vai Adesso la nostra ronda Ragazzi è terminata Ce ne torniamo su a casa Nel nostro appartamento Di lusso Ecco Bebo che slitta Con il suo carro armato A conferma Del lag A conferma Del lag Di questo gioco Vabbè Vai a casa Devo salire su Eh tu c'è casa Ah tu non c'è la casa lì Dove c'è lui Vabbè accompagnami a casa mia Allora Andiamo a casa mia Allora Devo offrire qualcosa A bere Andiamo dritti Che ce ne è uno di passaggio Guarda Esatto Che qui Corre Facciamolo saltare Gira qui Gira qui Sì Ormai sono impauriti Ragazzi da noi Hanno troppo paura Andiamo qui Andiamo dritti Bye books Andiamo che ce ne torniamo a dom Ce ne torniamo a casa Eccoci ragazzi Siamo nell'appartamento Ovviamente Dopo una giornata di ronda È giusto Prendersi Il meritato riposo Andiamoci Beviamoci un pochettino Di whisky Beviti un po' di vino Tu Fumati un pochettino Di Di collastoni Va Ti fatti una cialdina A bollini Ti fatti una cialdina Va Io bevo un pochino Per dimenticare Tutte le persone Che ho ucciso Cazzo Vai vai Un altro drink Ragazzi Un altro drink Vediamo È troppo bello Infatti Altro che quella Casa di merda Ragazzi Cominciamo a vedere Sfumacchiato Va bene E con queste sorsate Mi sa proprio Che vi lasciamo Io e Bevo Vi lasciamo Alla vostra vita quotidiana Quindi No basta Basta che sto già venendo Annebbiato io Smetti di bere Zio Smetti di bere Che ti fa male Uè fulminato ragazzi È fulminato Quindi Da cura nota 3 Bevo92 Tutto Spero che la ronda Vi sia piaciuta Questo era il terzo episodio Dopo tre mesi Ho rifatto un altro episodio Perché Comunque siamo L'avete chiesto in tanti E anche Bevo Alla fine Alla fine Io e Bevo Abbiamo trovato del tempo Per farla Quindi Iscrivetevi Commentate Mettemi in piace Se ovviamente L'avete apprezzato Se ne volete altre Fatevi pure Scrivetevi pure Un commento Cercherò di farlo Il prima possibile Ovviamente Dando il tempo Anche a Bevo Di trovare del tempo Libro Perché come sempre I nostri orari Non coincidono sempre Alla prossima quindi Da Cura Notte È tutto Ci vediamo alla prossima Bella raga